La rabbia c'è, mettiamo subito da parte la partita con il Castelfidardo, che è stata, come detto, una beffa. Adesso domenica abbiamo un'altra partita importante contro il Notaresco, è un derby, una partita importante per noi, ma soprattutto per trovare la vittoria a tutti i costi, perché è tanto che il Pineto non vince, sono 5 partite e i ragazzi ci tengono a fare bene. Io ci tengo, ma ci teniamo soprattutto anche per la società, perché ha fatto dei sacrifici enormi, è giusto ripagarli. Sì, può essere, sì, è vero. Siamo consapevoli però che affrontiamo una squadra forte, una squadra costruita per vincere, una squadra che il mercato invernale si è rinforzato ulteriormente con gli acquisti di Arra ed Esposito. È una partita difficile, una partita difficile, però noi abbiamo la determinazione giusta per affrontare questa gara e speriamo di tornare alla vittoria, come ho detto prima. Cosa conta? Ma conterà la cattiveria, conterà la concentrazione. È normale che noi domenica, mercoledì, abbiamo pareggiato una partita con il Castelfidardo. Secondo me, il secondo tempo non abbiamo sofferto per niente. Un errore di concentrazione da parte della linea difensiva ha portato il pareggio loro. Domenica non ce lo possiamo permettere, perché di fronte abbiamo una grande squadra che ha dei giocatori davanti molto forti. Dobbiamo stare concentrati tutti i 90 minuti e dobbiamo avere la cattiveria giusta, perché queste partite si vengono con la cattiveria giusta. Sì, è la gioia più bella che ho visto da allenatore, però ci tengo a rimarcare che Notaresco è stata la mia ultima società dove ho disputato l'annata da calciatore. Mi trovo bene, mi fa piacere ritrovare tanti amici che sono gli Notareschi. Io a Notaresco ho vissuto un anno importante e stavamo facendo, penso, un miracolo calcistico, perché venivamo da una striscia importante di vittorie consecutive. Io a Notaresco mi sono trovato benissimo, è normale che poi quando ti incontri d'avversario uno pensa sempre alla propria squadra, e è normale, l'obiettivo mio è quello di batterlo.